L'occasione per un approfondimento tra i delegati che compongono l'Assemblea della CIA di Treviso e il Presidente nazionale, il Presidente regionale, il Presidente provinciale sui temi dell'attualità del settore agricolo, per concludere la serata con un approfondimento invece con delle relazioni tecniche sulla nuova PAC del 2023-2027. La vita associativa trova il cuore nel dialogo con gli agricoltori, nell'incontro, nel dibattito, e quindi questo è il nostro scopo. La presenza del Presidente nazionale, che tra le prime sue uscite dopo la nomina in Veneto ci onora anche, ed è un'occasione sicuramente di conoscere la realtà agricola trevigiana, e un'occasione per gli agricoltori trevigiani di portare le proprie istanze a livello nazionale, dove le politiche trovano la loro risposta più importante. La Confederazione conferma un trend sia per quanto riguarda la vita associativa che la struttura di servizi positivo, vitale, con innovazioni sia nelle proposte di servizio che di consulenza, e affrontiamo il 2022 con la stessa resistenza che ci ha caratterizzato anche negli anni più duri della pandemia, e sempre con la voglia di rimanere accanto alle aziende agricole rispondendo alle loro esigenze anche in questo contesto così complesso e difficile. Sicuramente nelle campagne stiamo vivendo un momento particolarmente complicato, abbiamo un mix di problemi che sta mettendo in notevole difficoltà, se non in ginocchio, anche alcune filiere, quindi la situazione è veramente molto problematica. Primo fra tutti quello della siccità, perché sta incidendo pesantemente sulla produttività e sulle produzioni, quindi abbiamo dei cali nelle rese molto importanti, e a fronte di questo abbiamo un aumento esponenziale dei costi di produzione dovuti ai rincari delle materie prime e dei costi energetici. Quindi il mix esplosivo di questi due fattori sta mettendo a serio rischio la produttività e la produzione, soprattutto il reddito delle imprese agricole. Legato a questo c'è anche un tema legato alla manodopera, dove purtroppo non riusciamo a trovare manodopera nelle campagne, e i danni alla fauna selvatica, che anche questi stanno minando la produttività delle imprese agricole. Quindi noi come CIA Agricoltori Italiani siamo presenti sui tavoli istituzionali, stiamo avanzando delle proposte, stiamo avanzando delle richieste, ma laddove noi non venissimo ascoltati è chiaro che dobbiamo intervenire diversamente. Quindi abbiamo già chiesto un incontro col Ministro, abbiamo già chiesto un incontro con i parlamentari per discutere di alcune questioni che sono urgenti, sono emergenziali, non c'è più tempo, non abbiamo più tempo per aspettare, dobbiamo intervenire subito. L'agricoltura può fare tanto, dal punto di vista della sostenibilità ambientale noi abbiamo già iniziato da anni un percorso verso la sostenibilità ambientale, possiamo ancora fare qualcosa sicuramente, dopodiché non possiamo essere additati nella maniera più assoluta come coloro che inquinano. Noi siamo i primi che vogliono difendere e tutelare l'ambiente. Soprattutto noi abbiamo bisogno di sostegno verso una sostenibilità ambientale, perché se qualcuno pensa che i costi della sostenibilità ambientale, che sono anche molto importanti per l'agricoltura, ricadono solo sulle imprese agricole, si sbaglia di grosso, perché le imprese agricole non reggerebbero assolutamente questi costi. Dall'altro lato, sulla transizione energetica l'agricoltura può fare tanto, può dare tanto, soprattutto in materia di impianti fotovoltaici sui tetti. Noi dobbiamo superare il limite dell'autoconsumo. L'autoconsumo non è sufficiente per ristorare le aziende agricole. Le aziende agricole possono immettere in rete tanta energia pulita a disposizione di tutti quanti i cittadini, in particolar modo delle comunità energetiche. Lo devono fare però a fronte di un ritorno economico, altrimenti difficilmente l'azienda agricola fa l'investimento, quindi devono assolutamente a livello ministeriale, a livello di governo e a livello europeo mettere in piedi lo strumento, e lo strumento si può mettere in piedi per far sì che l'azienda agricola possa superare il limite dell'autoconsumo e immettere in rete energia che giustamente gli deve essere retribuita. Trovo tanta dinamicità, trovo tanti servizi qualificati a disposizione delle imprese, una CIA molto attiva, una CIA che sul territorio sta facendo veramente bene, quindi questo sia, come dire, anche utile per altre situazioni
e soprattutto noi dobbiamo mettere a disposizione i sistemi virtuosi come quello dell'Acea di Treviso di tutti i territori, su tutto il territorio nazionale, perché solo così facendo noi riusciamo a far crescere tutta quanta l'Acea. Quindi l'Acea di Treviso è sicuramente una bella realtà, abbiamo visto comunque belle aziende, una struttura molto solida con un gruppo molto affiatato che lavora quotidianamente a servizio delle imprese. Dal 1° gennaio 2023 parte la nuova PAC. Per il settore vitivinicolo ci sono notizie sostanzialmente positive. In primo luogo aumentano i pagamenti diretti, perché il settore vitivinicolo viene da un valore dei titoli all'aiuto normalmente abbastanza basso, e siccome questa PAC abbassa i titoli alti e innalza i titoli bassi, per la vitivinicoltura significa circa 80-100 euro a ettaro in più. Ma certamente la viticoltura, il settore vitivinicolo fa reddito soprattutto sul mercato, quindi questi 100 euro a ettaro in più non sono così significativi, ma comunque sono un dato positivo. Ma l'altro dato positivo è che viene confermata l'attuale OCM vino, che sono più di 300 milioni l'anno per l'Italia, e le autorizzazioni all'impianto dei vigneti vengono prorogate al 2045, quindi dando stabilità a questo settore anche per i prossimi anni.